Questa serve per gli sportivi, i rocciatori, capito? Vanno le lampade, anche i cosi, quelli che usano il casco, no? Nelle grotte. Guarda che bella. E questa cos'è questa parte qua? Una nicchia? Questa è una nicchia profonda, cosiddetto posto di Un guardia, nicchione. cosiddetto posto di guardia, ma particolarmente profondo e alto. E c'è questa caratteristica di questa pietra perpendicolare, quasi come se fosse un architrave, che in definitiva è un sistema per tenere insieme, unite le due pareti, le pareti interne e la parete esterna, quella che vediamo dall'esterno e quella che forma la camera ricoperta a tolos. Vediamo di fare il giro, se c'è la possibilità di salire, perché c'è una bellissima Ah, guarda là. Là si vede chiaramente che questa era una torre, perché sembra un castello. c'è proprio la porta, la finestrella, perché sopra il terrazzo evidentemente erano due le camere, evidentemente erano due sovrapposte. Ma queste sono feritoie, o no? Questi ogni tanto c'è un punto luce, c'è un piccolo. Quindi sono dei punti luce. Ma dimmi tu perché. Ma chi l'ha messo? Il pastore il muro o c'era già prima? L'ha messo da sempre, quando c'era la proprietà, questo terreno confina e i suoi confini se li ha fatti col muretto, però è particolarmente alto, proprio per renderlo inaccessibile. Eppure devo trovare un punto. Quindi questo è il nuraghe Ruiudi Ah, eccolo qua a passare. di Ploaghe.